Ah, povere polle! Cosa ho veduto? Cosa ho sentito mai? Per carità, silenzio! Mi pellere la barba, mi graffiere la pelle, mi darei con le corna entro le stelle! Fu quella fior di lici, la Penelope, l'Artemisia del secolo, riccona, assassina, furfante, ladra, canaglia! Lasciamo sfogare! Ebbene, dov'è? Chi? La tua fior di lici. La mia fior di... Fior di diavolo, chi strozzi lei prima e dopo me? Tu vedi bene, van delle differenze in ogni cosa. Un poco di più merito. Ah, cessa! Cessa di tormentarmi! Ero una fio piuttosto studiando di castigarle sonoramente. Io so qual è. Sposarle. Vorrei sposar piuttosto la barca di Caronte, la grotta di Vulcano, la porta dell'inferno. Dunque l'estate celibi in eterno. Mancheranno forse donne ad uomini come noi. Non c'è abbondanza d'altro, ma l'altre che faranno se ciò per queste. In fondo voi le amate, queste vostre cornacchie spennacchiate. Ah! Purtroppo, purtroppo. Ebben, pigliatele come le son. Natura non potea far l'eccezione, il privilegio di crear due donne d'altra pasta per i vostri bei musi. In ogni cosa ci vuol filosofia. Venite meco di combinar le cose, studierem la maniera. Vo che ancor questa sera doppie nozze si facciano. Frattanto un'ottava ascoltate, felicissimi voi